La pesca. Le armelline della pesca. Racconti femminili del quotidiano surreale, con approfondimenti grotteschi. Location: tabaccheria di Via delle Armelline. Protagonisti: allegorie varie. Contenuti: leggere profondità, profonde svagatezze. In Via delle Armelline, al civico 34, ho un bar tabaccheria. Mentre schiumo cappucci e sciacquo tazzine, osservo la piccola società del caffè. Mi faccio un quadro generale della vita che entra e della vita che esce dalla mia tabaccheria e ne indago usi e costumi, ben più di quanto voi non immaginiate. Dicono che i parrucchieri siano i confessori delle donne. A me nessuno fa confessioni, ma le tazzine lasciate sul bancone o sui tavoli parlano di voi. Sono le vostre abitudini, sono le vostre piccole o grandi manie, i vostri rituali. E ci azzecco quasi sempre su ognuno di voi. Mi immagino, ad esempio, perché un cliente è triste o perché una cliente è allegra. Vorrei dire a uno di non lasciarsi imbambolare dall'amore, all'altra che le fette di salame stanno bene tra le fette di pane e non sulla verità. Sì, lo so, si dice sugli occhi, ma non è forse la stessa cosa che dire la verità? Gli occhi parlano. La vita scorre davanti al mio bancone e capisco che non è facile per nessuno stare al mondo, né per me, che sono qui a schiumar cappucci e a sciacquar tazzine, né per voi, che dovete bere un caffè di fretta in piedi, in fila, sgomitando pure in certi orari. Il caffè, diciamolo, è un piacere. Lo diceva anche una vecchia pubblicità. E io penso che andrebbe bevuto da soli. Sì, da soli o in buona compagnia, ma non in compagnia di 1000 sconosciuti. Dovrebbero, secondo me, installare nei bar delle cabine rilassanti. Ma voi vi immaginate? Cabina rilassante, musica di sottofondo, sì, un po' come le cabine telefoniche di una volta. Insomma, quelle erano un po' più piccoline, però entravi con l'attesa e con un carico di emozioni, con le parole misurate. Eh sì, il gettone del telefono aveva un solco nel mezzo, ve lo ricordate? Che sembrava lo spartiacque tra il tempo per parlare e il tempo per ascoltare. Sull'altra faccia invece ne aveva 2 di tagli, che dava un po' quell'idea di telefonata più dinamica, parli tu, ascolto, parlo io, ascolti tu, insomma parlare. In ogni caso la conversazione andava ottimizzata, perché un gettone non durava una vita. No, durava il tempo di 3 scatti telefonici e l'ultimo ciao rimaneva sempre a metà. "Ciao, cia". Tu. Che delusione. Ad averceli i soldi, lo farei io un bar con le cabine del caffè, perché è cruda, è dolce nella sua magia, nelle sue pene la vita, e va vissuta con leggerezza, con quel po' di malincoronia che aggiusta tutto. Malincoronia ho detto, certo. Certo che non lo sapete, me la sono inventata io adesso questa parola, perché quando io non trovo una definizione gioco con le parole e me ne invento di nuove. Ad esempio, ho inventato dimoscrazia. No, ho sbagliato, demoscrazia. Perché ho capito che siamo nella democrazia della dimostrazione, cioè tu non sei nessuno se non dimostri di essere qualcuno. Oh, è chiaro il concetto? Ecco, cioè siamo tutti liberi, ma dobbiamo sempre dimostrare qualcosa, sui social soprattutto. O mi sbaglio? Non sei nessuno se le tue idee non sono allineate a un pro o a un contro. C'è sempre un di qua col suo di là, un verso col suo opposto. La luce fa sempre buio da qualche parte. È vero o non è vero?
ci sono le cacciate dei non allineati e questo è ciò che tristemente va in scena sotto l'uno o l'altro logo delle alleanze dei comuni mortali. Sì, perché noi dovremmo farci un po' un esamino di coscienza. Critichiamo sempre i grandi e non guardiamo quello che facciamo in casa nostra. Poi io ho stima, però, di chi resta nudo, perché evidentemente quello che è rimasto nudo non ha voluto indossare un vestito stretto per tutte le occasioni. Se un giorno sei pro e un giorno sei contro, non sei coerente, ti dicono. Ma cosa me ne frega a me di essere coerente se un giorno voglio pensare una cosa, un giorno dopo voglio pensarne un'altra? Ma coerente con chi poi? Io resto sempre me stessa, schiumo cappucci e sciacquo tazzine. E voi? Ogni persona, secondo me, dovrebbe valere per le sue idee e non perché le sue idee valgono per qualcuno che ci si fa gigante. È per questo che ho inventato la malincoronia. Sì, ho inventato un'altra parola, la malincoronia, che è quando la malinconia cambia rotta e declina nell'autoironia, cioè nella poesia della sopravvivenza. Ecco, io lo so che mi considerate un po' bizzarra, ma se me lo volete concedere, dico quel che so, quel che penso, quel che ho capito vedendo quel che succede a me, ma anche a voi. Io con i miei clienti ci vado d'accordo, perché sanno che mi faccio i fatti miei. Ad esempio, la signora Elci, la Tulle. La chi? La Tulle? Il Tulle. Ma no, la Tulle. Ma che nome è la Tulle? Tulle! Ma il tulle è un tessuto. Sì, lieve, leggero, di fili di seta. La Tulle infatti l'hanno chiamata così perché quando è nata era talmente piccina che nemmeno faceva ombra. Ve la ricordate quella canzone milanese? De tan piscinin che l'era e ballava fino a sera, la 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 la, de tan che l'era piscinin. De tan piscinin che l'era, el balava volentera, el balava sin quattrin, conti insieme al fradelin, che il pareva un pigutin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Cui battè avanzan Camoncicin, la fa fuori masciunin, de messul so fradelin, tanche l'era piscinin e tanche l'era piscinin. 11 sconto un quattrin, la fa per un caldarin, avanzan Camoncicin, la fa per un padelin, de rosti del fideghin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Und un Sigar de Cavour, la fima 40 tour. Avanzan Camoncicin, che la dal sopra di lì, che il casciava il suo fiumin, anche l'era piscinin, anche l'era piscinin. Con tu mes bicer de bira, le stacciò tutta una sera, avanzan Camoncicin, che la dal sopra di lì, le stacciò canca un cicin, anche l'era piscinin, anche l'era piscinin. Und un più sultan de terra, la fa fare un can de guerra. Avanzan Camoncicin, la fa fare a set fortin, per me dentro i soldati, comandata al fradelin, che l'han fa caporalin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Con una brazza de ramet, la fa fare un bel sciupet, che la dal sopra di lì, per tirare all'uselin, quando andava al buschettin, tanche l'era piscinin, tanche l'era piscinin. Detta un piscinin che l'era, il dormiva volentera, il dormiva sul così, punti insieme al fradelin, feve in gioccio sognetin,
che pareven pure sint, anche l'era piscinint, anche l'era piscinint. Tulle è un nome francese, elegante, insolito e originale. La Tulle, la signora Elci, era bellissima, mora con la frangetta e le fossette sulle guance quando sorrideva. Faceva la mannequin. Poi ha sposato il conte Barbotti e hanno messo su insieme una bella fabbrichetta. Di Tulle? No, ma neanche per idea. La TJ Barbotti, ginseria su misura. Lei disegnava i modelli, poi li adattava al culo, alla vita, alle gambe delle sue amiche. È stata una precorritrice dei tempi. È lei che ha inventato la location. Cioè, in che senso la location? La location, non dite tutti location adesso? Ecco, l'ha inventata lei la location. Cioè, per non restare tagliata fuori dalla filiera della mondanità, visto che lavorava fino a tardi, faceva approntare con cene spettacolari negli spazi vuoti o all'aperto della fabbrichetta. Ora, ti pare che una che ha inventato le location debba farsi un cruccio per la cellulite? No, la cellulite, santiddio! Ma la cellulite! Tanto non ce l'abbiamo tutti la cellulite, questa si fa un cruccio. Quando non c'è nessuno che mi sente, le parlo e le dico: "Io me ne frego della cellulite." Che poi lo dico sempre alle mie clienti: "Ma ce l'avete uno specchio in casa o no?" "Sì, ma non ci vado d'accordo con la cellulite", mi ha risposto uno. "Oh, bella frescona che sei", gli ho detto. "Come fai ad andarci d'accordo con la cellulite?" Cellulite. È normale che ci litighi tutta la vita. Santo cielo, non ci ho proprio visto più. Gli ho detto: "Ascoltale le parole. Cellulite. Ecco, te ne devi fregare, non ci devi litigare." Scherzi a parte. Alla Tulle ho detto che ogni donna deve assolversi dalle colpe che la dea dell'apparenza smercia ogni giorno. Non dobbiamo comprare le colpe imposte dagli standard. Freghiamocene, ok? Ora vi faccio una domanda. La faccio a tutte le donne. Perché perdoniamo i difetti degli uomini, ma da noi stesse pretendiamo la perfezione? Perché? Nessuna donna deve vergognarsi di quei buchetti che dalle guance sono caduti sulle cosce, sulle chiappette o sul culetto. Non è colpa nostra. Ma non è vergogna, dice la Tulle. È quel non corrispondere più allo standard, al modello, ma chi se ne frega? Io capisco tutto e tutti, ma è irricevibile che a volte non riusciamo ad essere la persona alla quale vorremmo somigliare, cioè le noi stesse nella nostra versione migliore, per via di ombre e di buchetti o di influencer che ci insegnano a mostrarci sotto luci e filtri miracolosi per quelle che non siamo. Liberatevi! No, Tulle, io non ci sto, le dico. C'è dell'eleganza nella giusta armonia tra ciò che vorresti essere e ciò che sei. E questa eleganza non va d'accordo col fastidio di star lì ogni 2 per 3 a sistemarsi un vestito che tira su di qua, che tira già de là, che ti fa stare scomoda, che ti fa sentire infagottata. Liberatevi! L'eleganza si mette e ti mette comoda, nel rispetto del tempo che passa e che lascia i segni. Fatevene una ragione. La cellulite ce l'abbiamo tutte e se non è cellulite è un altro difetto. Nessuno è perfetto, perché di perfette ci sono solo le statue. Mentre schiumo Cappucci
e sciacquo tazzine. Gioco con le parole, ve ne siete accorti? Sposto vocali e consonanti e ti prendo in giro, cara la mia cara Elci Tulle, perché tu sei una in gamba, ma io so il fatto mio. Che è venuto de gran moda spusas con la donna straniera de classe che la parla con l'R strisciata come i nostri gagade strapassi a sti don che te parla in francese preferissi tusan milanese i tusan de Milan che bellezza gan la buca che pare un bel fior se te danno un basin che dolcezza te va già tutti in culo al saur se te guarda in cui io te scalesa o te parla in pian pian del suo amor ti te sente del cœur come un matta balà e te cante de felicità. Quando la festa ti vede passare, tutti in ghinger che vanno a balà, in allegher per tutta la strada, ed in coro ti sente cantare, i canzoni che sospirano d'amor, che se scriven apposta per loro. Se te guarda in cui io te scalesa o te parlen pian pian del suo amor ti te sente del cœur come un matta balà e te cante de felicità. I tu grande Milan che bellezza la buca che parla in più se te danno un basin che dolcezza te mangiò in cura il saur se te guarda in cui io te scalesa o te parlen pian pian del suo amor ti te sente del cœur come un matta balà e te cante de felicità ti te sente del cœur come un matta balà e te cante de felicità. Avete